Anche quest'anno abbiamo presentato un evento per Book City. Avremmo tenuto questo incontro ospiti del Teatro Franco Parenti, ma siamo contenti di proporlo nel formato video, che resterà a disposizione del pubblico. Per la ricorrenza dei 150 anni dalla nascita abbiamo scelto, nella lettura di Gualtiero Scola, alcune delle più belle pagine con cui Ada Negri descrive le vie, le persone, i monumenti e il paesaggio di Milano. Non solo la casa, Milano però da Negri è anche la piazza, la gente, il paesaggio, l'arte, la cultura. Sono molti i testi, le novelle, i racconti, le poesie dove Milano diviene protagonista. Ne abbiamo raccolto alcuni, ma invitiamo a leggere l'opera intera per trovarne altri. Sono testi frammenti della sua prosa, dove la poesia coglie il ritmo del tempo e si insinua tra le righe della scrittura. A 150 anni dalla nascita, Lodi, 1870, ecco come Ada Negri ha raccontato Milano. Raimonda, la protagonista, ha il viso sfregiato, cade sulla braccia a 10 anni, ma ha anche un agile e bellissimo corpo. Le piace la nebbia di Milano perché fra le tante altre cose sfuma e nasconde i contorni del suo volto. È una sera di nebbia fitta tra via Solferino e via Pontaccio. Mentre cammina verso Corso Garibaldi, le si accosta un giovane dalla figura slanciata. Prima che lei svanisca dietro la porta di casa, i due si abbracciano, si baciano e si lasciano. Nella nebbia nulla ha bisogno di definirsi, di conoscersi, di dichiararsi, di abbellirsi, di accordarsi. Si dissolve il dialogo quando per un istante l'incontro ha dissipato ogni pena. Così tensa. Così opaca era la nebbia che si sarebbe potuta tagliare col coltello. Penetrava nella bocca e nelle narici. Muzzava il respiro, dava il senso della sfissia. Vie e case scomparivano, dissolte nell'impalpabile massa dei vapori. Atmosfera di sogno. Ma un sogno sinistro, pieno di agguati. Si doveva aprirsi il varco a guisa di nuotatori nell'acqua, respingendo la potenza ad un elemento. Le carrozze rarissime avanzavano ad agio, passo passo. Ombre vaghe e difformi nel grigio, scampanellando dalle suonaliere dei cavalli. La coltre spessa e morbida tappava ogni fessura, attutiva ogni rumore, mascherava ogni fisionomia. Un fanale a gas ad un fosco rosso di piaga nella compagina nebbiosa, le indicava lo svolto di via Solferino in via Pontaccio. Una signora non più giovane, lasciato il marito e la grande e silenziosa casa di Piazza Castello, si era trasferita in Corso Loreto. Come al solito a quell'ora, Marta Bonner dal Corso Loreto veniva verso la piazza del Duomo. Trascinava un po' i passi. Non era riuscita a trovare un tram che non fosse zeppo come una tradotta. A quell'ora, sempre così, purtroppo. Ora di tramonto. Tramonto di marzo, acceso. L'aria già tiepide e ricca di riflessi coloriva tutti i volti di rosa e rendeva più belle le donne belle. Proprio a quell'ora, lungo il corso affollatissimo, fra strombettamenti, rombi, imperversar da automobili, motociclette, autocarri, pensieri e preoccupazioni, dovevan cedere all'assillo di salvarsi dalla minaccia dei veicoli, specialmente all'incrocio delle vie. Camminar per Milano al giorno d'oggi significa esser pronti a difendere con ininterrotta vigilanza d'occhi e di orecchi la propria persona da pericolo di investimento. Poi nel traffico concitato, un ragazzo con la bicicletta correndo le fu addosso, la buttò a terra, si fermò per aiutarla e si offrì di accompagnarla a casa. Le chiese l'indirizzo e lei disse Piazza Castello. Nessuna paura del silenzio, se intorno c'è la città. Da Via della Guastalla, di fianco alla biblioteca Sormani e di fronte ai giardini, si trasferisce in Viale dei 1007, all'ultimo piano di un nuovo fabbricato. La casa, a Danegri, serve per scrivere. Via della Guastalla è perfetta. Conclude molti libri lì. Vive con la famiglia e accoglie gli amici. Una stanza per lavorare, una per dormire, il soggiorno per la conversazione e la cucina. La mamma in una stanza, la figlia nell'altra. Il terrazzo in cima alla città. Da quella via nulla è distante. Il teatro, il cinema, la scuola, il giornale, le amiche e gli amici. Da quella casa, altri incontri e altri progetti, per molti anni. Perché lasciarla? Per altro ancora. Perché il viaggio non si ferma. Quando va nella casa nuova, la famiglia non si dilegua nel ricordo. E la città di Milano, apparentemente lontana, apparentemente polverizzata nelle macerie della guerra, rimane come humus della sua scrittura. Ho lasciato la mia casa di Via Guastalla, una delle più vecchie vie di Milano. Chissà perché si lascia una casa dove si è stati per tanti anni. Il cuore non vorrebbe. Il cuore non ne ha colpa. Ma vi sono tanti perché. Prima di me, la scorsa estate, partirono molti grandi alberi del giardino di Faccia, il Patrizio Giardino del Palazzo Sormani. Dalle mie finestre, vidi quegli alberi, che certo avevano più di un secolo, andarsene, mutilate cadaveri, su lunghi carri indifferenti, e piansi nell'anima, pensando all'ombra che non avrebbero data più. Sull'invisibile traccia di quell'ombra, cresceranno villette di cemento, piccole, per gente piccola. Se i centenari alberi del giardino Sormani sono stati, loro, cacciati via, posso bene io rassegnarmi ad avere lasciato la casa che amavo e che mi amava. Bella era la casa, o piuttosto che bella adatta a me, per certe rassomiglianze spirituali che io sola potevo avvertire. A ripensarla soffro, dello stesso senso di affanno che mi toglieva il respiro, i primi tempi che mi era morta la mamma. Cordiale era, col suo armonioso portico lombardo, la scaletta a chiocciola, lo studio rettangolare a tre finestre che s'apriva sulla terrazza ombreggiata dal glicine. Basso il muretto della terrazza. Bastava scavalcarlo per trovarsi sui tetti. Vecchio muricciolo, tutto crepe. Quando il sole lo riscaldava, diveniva una cosa vivente sotto le mie mani, contro il mio petto. Dentro vi sentivo battere un cuore. E cerco io d'avvezzarmi alla casa nuova, ma non ci riesco. Non è poi brutta, ma talmente nuova che ci vorrei vedere una piastrella incrinata, una tappazzeria smunta, una scrostatura ai soffitti, pur d'avere la sensazione del già vissuto. Tutto il quartiere fiammante di Zecca, in questa zona della periferia, sorto in pochi anni per miracolo, da distese di prati. Sto all'ultimo piano, altissimo. Non avrei mai accettato ad abitare un piano intermedio. in simili casamenti di cemento armato e mattoni vuoti, sonori come casse armoniche. I passi del prossimo che ti cammina sulla testa ti fanno pensare alle palate di terra che il becchino getta sulla cassa mortuaria appena calata nella buca. Possiedo una parodia di terrazza, una specie di vasca da bagno costruita in cemento, proprio nel corpo del tetto. Di là dal parapetto, massiccio, che mi arriva quasi alla gola, continua ripetissima pendenza del tetto, fino al tubo della grondaia e al salto nel vuoto. E io nulla posso così scorgere della via sottostante. Il casamento che viene edificandosi di rimpetto a me non mi si presenta che dal terzo piano in su, più dell'aria che della terra. Non ha per ora che una sola parte del tetto, rossi tegoli scannellati nei quali i gatti non trovano il covo per accoccolarsi. coccolati alla brava, provvisoriamente su in telaiature di legno. Nel resto è ancora scheletrico, senza una muraglia, con la spina dorsale dei cinque piani, visibile per ogni lato nella polverosa nudità dei pavimenti e dei piloni maestri. Con una selva di pali eretti verso il cielo, quali più alti, quali più bassi, alcuni simili a forche, reggenti corde e carrucole. A sinistra, dove avrà da sorgere una torretta, l'intrico dei sostegni delle travature, dei ponti, delle gru, si complica in guisa da sembrare un enorme congegno meccanico, messo là per compiere chissà quale e diabolica operazione. Ruinò quella parte dell'ossatura alcuni mesi fa. La colpa fu data alle imperversanti piogge d'autunno. Nulla è più spaventevole del rombo col quale un edificio si sfascia, formando pozzo a se stesso. Cinque uomini rimasero sotto le macerie. Sgombrate le macerie, rimossi i cadaveri, puntellato quel che della fabbrica restava in piedi, altri uomini presero il posto dei morti sul castello delle impalcature. Venendo da corso di Portavittoria in Piazza Fontana, il Duomo si può scorgere e ammirare nella sua guglia centrale. Resta da attraversare la piazza per avvicinarsi e ritrovarlo nella sua interezza. Piazza Fontana ha la sua vita, gente che attraversa la città, caldo torrido e lavoro in corso per il rifacimento della pavimentazione e di una piccola oasi di frescura intorno alla fontana del Piermarini. Un'elegante anticamera per il gran salotto di Milano. Un operaio spostato dal caldo e dalla fatica una sera si abbandona sul bordo di un fosso appena scavato. Ha braccia larghe, la faccia verso il cielo, la bocca aperta, libero, felice e invisibile alla gente. Solo un passante lo nota, lo guarda, lo scruta, ma non immagina i suoi sogni. In quel torrido agosto tutto il quartiere intorno all'arcivescovado per i lavori di riparazione del suolo era sottosopra come sconvolto dal terremoto. Palizzate difendevano i marciapiedi dalle fosse, barriere di ghiaia, terriccio e pietre ostruivano il passaggio. Tavole di legno erano gettate da un lato all'altro delle vie a far da ponte sulle profonde scavature del terreno. Lacrepuzzo e l'avampar dei caldaioni di catrame offendevano le nari e gli occhi. Uomini sbracciati in sudore vi si muovevano intorno, bizzarramente trascolorando nel cerchio del fumo e delle fiamme. Una sera in piazza Fontana vidi uno di loro sulla nuda terra dormire e mi incantai a guardarlo. Giaceva sull'orlo d'uno scavo, sotto gli si spalancava la fossa, sul letto pietroso al rossastro lume d'una lanterna a mano posata contro un palo e gli stava supino con le braccia larghe, la faccia verso il cielo, la bocca aperta. Il camiciotto s'apriva sul petto velloso, sotto le maniche potentemente s'accusavano i muscoli degli omeri e degli avambracci. Nel volto segnato da ombre paonazze, la bocca aperta assomigliava in modo strano nell'espressione agli occhi chiusi. Invisibile l'onda del respiro, palpebre di pietra, bocca di pietra, della stessa che al dormiente serviva da letto. Fatica e calura lo avevano fulminato di sonno sul ciglio della buca. Povero e semplice, egli riceveva da Dio la grazia di poter riposare così in mezzo alla strada con la fiducia di un bambino in braccio alla mamma. Nella sua pace colui era bellissimo. Intorno la vita della sera d'estate si svolgeva tranquilla. L'antica fontana barocca mormorava con tutti gli zampilli. bastava quel dolce mormorio a spargere intorno un'illusione di frescura. Bimbi del popolo seminudi giocavano a spruzzarsi d'acqua presso gli orli della vasca. Il loro chiacchiericcio si confondeva col chioccolare della fontana. Coppie d'amanti passavano dietro monticoli di ghiaia dove il cammino era sgombro l'uomo senza cappello la donna in tunica corta sbracciata e trasparente con quell'aria d'essere in camicia che tutte le giovani donne hanno per la via nella stagione torrida. Vecchi passavano gente posata che si immaginava di prendere il fresco camminando nell'afa serotina su asfalti e tramuri rivomitanti azzaffate il calor solare assorbito durante il giorno. Nessuno mostrava ad accorgersi dell'uomo addormentato. Indifferente al suo sonno era la piazza il cui suolo egli aveva sotto l'oppressione della canicola scavato martoriato i globi delle lampade ad arco le sfacciate luci delle vetrine le diciture luminose che alternatamente andavano formandosi e cancellandosi sulle armature leggere al di sopra dei negozi e dei tetti le stelle troppo lontane e quasi invisibili tutto era senza occhi per lui come lo erano gli uomini ma l'indifferenza del dormiente non appariva men gelida meno assoluta di quella che gli veniva opposta stava fra lui e le stelle la stessa incommensurabile distanza che lo separava da me e dai bambini che a pochi passi da lui scherzavano sugli orli della fontana egli era solo bastava a sé ma se nessuna comunione è possibile che facciamo noi quaggiù perché viviamo a chi andiamo incontro e chi verrà incontro a noi non riuscivo a staccarmi di là né a distogliere gli occhi dall'uomo il cui gran corpo disteso scolpiva sul terreno una parola indecifrabile disumano mi pareva e terribile che non si potesse riempire quella lontananza leggere quella parola cercavo cercavo dentro di me e dal cuore mi salì prima incerto confuso e man mano più limpido il lamento di maria maddalena nel vangelo di san giovanni hanno portato via dal sepolcro il signore e non sappiamo dove l'abbiano posto entrata nel duomo di milano per pregare ecco che scorge più in là una donna inginocchiata la incuriosisce la osserva non c'è proporzione tra la donna e il tempio che l'accoglie non c'è scambio tra la luce che investe le vetrate e la fronte appoggiata nelle mani perché prega nessuno può saperlo poi la donna si alza fa il segno della croce e svanisce dietro un pilastro della cattedrale nel duomo di milano un mattino verso le undici salire la gradinata del duomo in pieno sole lasciar dietro di me lo sfolgorio della luce la formicolante densità della folla in traffico la frenesia giallo-rossa del tramvai e delle automobili il carico delle mie faccende e dei miei cruci per tuffarmi nella penombra della foresta di pietra me dolcezza e riposo senza l'uguale chiusa la greve porta dietro di me pace è con me ancora appartiene alle chiese il diritto d'asilo nel senso spirituale nell'istante in cui pongo il piede sul terreno consacrato e intingo la punta delle dita nella pila dell'acqua santa mi sento salva la tregua di dio mi assiste fino a quando la sosta termine la gioia della liberazione mi riempie a volte così largamente il cuore che penso mi venga per ataviche vie del sangue da qualche fuggiasco disperato d'antichi tempi giunto a porre la soglia d'una chiesa o d'un chiostro fra sé e la canea degli inseguitori tutto intorno a me è grigio attenuato calmo reso più vasto dall'ombra e dal silenzio tutto mi fascia e insieme mi solleva nella roma dell'incenso persistente anche quando tacciano le funzioni respiro come in una nube che mi nasconda la parte peggiore di me stessa la scendere delle colonne il getto sublime degli archi perennemente immobili e perennemente in volo mi smemorano da ver due piedi condannati a toccare la terra mi dicono che nelle lontane origini quando l'uomo era puro e più vicino a dio egli possedeva la felicità delle ali quasi deserto era il duomo quel mattino verso le undici ore sembrava un tempio veduto in sogno fiammelle tremolavano qua e là nel grigio ascoltavo camminando il rombo del silenzio nella vastità delle volte la più grandiosa delle musiche presso una delle ultime colonne della navata di destra mi fermai appoggiata con una spalla al pilastro mi smarrivo nei miei pensieri quando ebbi la sensazione che qualcuno mi chiamasse ma non con la voce volsi il capo e vidi sul pavimento a pochi passi da me una donna in ginocchio era vestita come una dattilografa d'oggi pregava come una penitente del secolo di santa caterina per sé senza dubbio pregava o per la madre o per l'uomo amato o per allontanare una mortale disgrazia o per chiedere la soluzione di un mortale errore o perché si placassero sofferenze troppo crudeli nella cattedrale quasi vuota tutto si orientava così almeno pareva ai miei occhi verso di lei immagini e colori di vetrate rosoni e merlettature di marmi santi e madonne altari e fughe d'archi partecipavano della vita di quella creatura concentrata a tal punto nel proprio dramma che io sentivo ripercuotersi in me il battito del sangue che nella violenza della preghiera le faceva ingorgo al cuore e alla gola siamo nel largo di palazzo sormani da dove incomincia corso di portavittoria vicino a via della guastalla la prima stradina destra guardando piazza cinque giornate ecco ad un tratto la luna in quel cielo di milano tra quelle vie larghe e strette tra quei palazzi alti e bassi rapita dalla luna di milano dal terrazzo della sua casa adanegri dipinge il ritratto della città vedemmo la luna e ci parve miracolo trovarcela lì quando meno ci si pensava sospesa sul bel mezzo del corso d'un caldo colore fra il roseo e l'arancione tonda e cordiale nel sereno crepuscolo a suo modo camminava pure nell'ora perplessa fra luce e ombra la luna nel cielo la perdevo ma solo a tratti di vista dietro la cimasa ad un palazzo più alto degli altri mi si riaffacciava da un comignolo riappariva intera divenuta bianchissima incisa con più nitido distacco nell'azzurro che man mano moriva nel viola s'erano intanto accesi in fila i globi delle lampade ad arco ciascuno la ripeteva nella forma e nel candore ma rispecchiandone un'immagine meno radiante più terrestre e volgare mentre nel loro confronto la vedevo lontanissima d'un'inimitabile sostanza astrale dal corso vittoria ero sboccata nel corso 22 marzo tagliando gli antichi bastioni sempre diritto e la luna sempre davanti a me non so che gioia mi sospingesse l'aria ottobrina era dolce botteghe illuminate gran folla sui marciapiedi di gente che tornava dagli uffici dalle fabbriche dai laboratori con quel senso di respiro di liberazione che della giornata di lavoro finita i tramvai rigurgitavano le automobili razzavan via l'una dietro l'altra risplendenti atergo di rosso bragia l'andirivieni la ressa il fracasso la giostra incessante di uomini e di veicoli che altre volte avevano stordita esasperata ridotta pensare di abbandonare per sempre la città quella sera agivano su di me in modo ben diverso movimenti e rumori si attenuavano così mi sembrava nati da un principio d'ordine d'armonia nuova che toglieva ad essi ogni asprezza ciascuno strumento di un'orchestra nella quale i più disparati elementi si fondevano in una gioia sinfonica e rappresentativa che sin allora mi era stata ignota tutto ciò per la ragione che la placida luna del plenilunio veleggiava dall'alto sulla città di minuto in minuto più terza più attenta svoltando in una via laterale mi trovai quasi nel buio e nel silenzio poche vetrine scarsamente rischiarate pochi passanti case altissime mi nascosero la luna e nebbi un'impressione di smarrimento come un cieco che abbia perduto il camerata che lo conduce per mano ma il lungo nastro di cielo sul mio capo aveva la delicatissima sfumatura viola-argento che è il segno dell'irradiazione lunare il disco amico tornò infatti ad abbagliarmi all'angolo d'un crocicchio per altre vie e piazzali alberati mi accompagnò sino a casa chiusa nella stretta gabbia dell'ascensore ridotta a corpo immobile in balia di un congenio meccanico non pensai che a ritrovar la mia luna viva lucente di corsa entrata nell'appartamento senza accendere le lampade andai a spalancare l'uscio finestra del terrazzo c'era tutta per me solo per me nel gran sereno dove non tremolavano che poche timide stelle son qui pareva dirmi son qui non temere non ti lascio i tetti delle case vicine e lontane s'animavano di fatto i luccicori si sarebbero detti campi sparsi di lucciole nel mio terrazzo pieno di luna mi trovavo come in una nicchia risplendente più fissavo il pianeta più esso mi fissava e invece di salire l'arco dell'orizzonte stranamente sembrava scendere verso di me quanto è grande milano la città è viva nel centro e nella periferia la città si muove sulla terra e nell'aria ed è ancora milano qui sul vialone di monza vialone di monza automobili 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 i carri e i carretti tirati da cavallacci stanchi guidati da barrocciai sonnolenti e fatalisti come turchi davvero non si sa in che modo riescono a salvarsi fra il saettare delle macchine le biciclette sgusciano via rapide senza rumore col guizzo delle lucertole talune portano due persone sul sellino l'uomo e la sua donna e c'è caso che la donna si tenga un bimbo fra le ginocchia ragazzotti attraversano lo stradone ed improvviso a capriccio senza un pensiero al mondo di venir travolti il trenino sbuffa e corre sulle rotaie un aeroplano volteggia sotto le nuvole rincorse dal vento e sembra dire ai veicoli della terra provatevi un po' a passeggiare dove passeggio io tutto si muove sulla terra e nell'aria requie non c'è nemmeno a fuggire dalla città tremenda che abbiamo lasciata indietro col suo puzzo di metallo sfregato ed asfalto reso molle dal calore col suo pigia pigia e il suo frastuono il temporale d'oggi non s'è neppur degnato di levare la polvere dai platani e il verde dei prati ha un ched opaco il verde molto troppo ne hanno ingoiato e le case e le fabbriche nuove si direbbe ne sorga una al giorno solo pochi anni fa questa era campagna vera sacrosanta pochi anni ancora e sarà Milano mammole e mimose già a febbraio a Milano il mercato di Santa Maria del suffragio è traccorso 22 marzo e via fiamma è vivace la gente al mercato coi primi fiori della primavera questa nuova Milano vive all'aperto tra parchi piene di fiori e vie piene di macchine mi piace il corso 22 marzo della mia Milano questa mattina di febbraio con una nebbietta sottile che punge gli occhi un freddo amichevole che accelera il sangue autocarri e automobili che si inseguono e scappano gente fitta e indaffarata banchi di merciai e derbi vendoli a filo dei marciapiedi è giorno di mercato e tante mimose in mazzi di poco costo gialle e splendenti che sembrano fiamme di fiori nelle ceste e nei lattoni dei venditori ambulanti ce n'è per tutti i gusti specie per quelli non troppo raffinati daglie e zinni e dal robusto linguaggio plebeo garofani accumuli dai colori che cantano e gridano rose in bocciuolo con lunghi rami spinosi e frondosi strette in fasci così compatti che non si capisce come facciano a respirare ma provate a comprarne uno portarvelo a casa liberarlo dalla pressione della cordicella porlo in un vaso colmo d'acqua vedrete come diventa cresciuto del triplo espanso prepotente con i bocciuoli spalancati in breve fino a mostrare i pistilli da poco hanno fatto capolino le prime mammole di profumo neanche l'ombra ma la tinta scura fonda imbevuta di malinconia sta impensoso accordo col verde delle foglie a cuore che coronano i mazzetti e fa meglio spiccare il velluto giallone dei nasturzi a screziature brune e l'oro pallido delle margherite ma il trionfo del giallo è proprio dovuto alle mimose o cagie un giallo limone che lega i denti non ha sfumature è leggero nell'aria e strilla con la freschezza acerba delle voci dei fanciulli pennacchi arruffati corimbi di chiare pallottole che perdono polviscoli come ali di farfalle se una mano li venga a scuotere un po' bruscamente non possiedono vera bellezza né vera grazia li salva il loro fare tra lo sfrontato e l'ingenuo il contrasto che sul grigior della nebbia produce il loro sfolgorio di fiammelle unito al senso di benessere intimo che sempre dà ciò che richiama l'idea del fuoco e chi li offre venti soldi signori venti soldi un mazzo di mimose può benessere un omaccio scabro un ragazzo sporco e lacero una donna segnata dal tempo e dalla miseria avrà sempre l'aria di porgere un dono dare un pegno di felicità peccato che le automobili fugano via così rapide chi vi sta dentro non le scorge nemmeno le mimose che accendono l'aria questa mattina per tutto il corso ventidue marzo chi invece lo percorre con le sue gambe abbia fretta o no sorride alle mimose e più ad esse che alle mammole e agli altri fiori della strada perché su di noi ha sempre sulle prime maggior ragione ciò che ha maggior risalto e ci si avventa contro con maggior cordialità non sa resistere e ne compra un mazzo la giovane signora che va col suo bambino per mano proprio in questo momento lui si è incantato davanti ai pinocchi e ai cavalli di legno di una bottega di giocattoli ne compra un mazzo il più piccolo e a buon prezzo che trova la fanticella con la sacca della spesa e lo pone per ornamento assicurandolo fra le maniglie sulle patate i cavolfiori le arance che le gonfiano l'incerato del borsone forse è da poco venuta dal paesino dove aiutava padre e fratelli a coltivare la terra e quel giallo scampanellante le fa rispuntare nella memoria ravizzone frumento e pannocchie ne compra la vecchietta che è stata ammessa poi a far provviste e le pare d'aver meno freddo di mettere con più lena un passo avanti all'altro così piccola cosa così grande cosa due o tre rame di gaggie acquistate quasi per niente un mattino d'inverno presso la chiesa del suffragio allo svolto di via fiamma il ritmo del mercato si intensifica via fiamma in tutta la sua lunghezza fino a piazza risorgimento è percorsa da due fitte file di bancarelle si passa storditi per il brusio e il vocio tra flavelli di banane stendardi di cavoli tronfi di insalate riccioline di mele ridanciane di mandarini chiassosi tra sfilate di stracchini e formaggi paste dolci e castagnacci più in là calze di seta e maglie di lana a prezzi da ridere vestaglie e grembiuli gettati per poche lire dietro all'acquirente carta da lettere e almanacchi libri vecchi libri nuovi e piumini per la polvere tendine da finestra e dispense d'avventure di viaggi mestoli matterelli e fotografie d'uomini illustri piccolo mondo libero un po zingaresco che dà la voglia di viverci dentro a fondo per saperne di più certi tipi di rivenduglioli che presi uno per uno e confessati sulle faccende loro hanno da essere più interessanti di tanta gente di importanza la nebbia intanto si va diradando pian piano l'atmosfera più limpida lascia vedere un cielo bambagioso e pesante posato come un velario color di perla sulle cimase dei casamenti solo in fondo alle strade la foschia permane nascondendone gli sbocchi rendendole interminabili allo sguardo questa nuova Milano della periferia s'allarga davvero con irresistibile forza d'espansione sommerge le campagne intorno trasformandole in una rete di vie e viali alberati tutti di vasto respiro rettilinei a perdita d'occhio meglio della Milano antica va d'accordo col suo cielo calmo avvolgente ricco di benefici vapori e riesce a darci l'impressione della continuità nello spazio e nel tempo ciò che potrebbe dirsi monotonia è una bellezza non mai stanca di svilupparsi non mai straniata dalla quotidiana vita dell'uomo per le diritte ariose strade così simili le une alle altre io camminerei ore ed ore senza affaticarmi né sentire contrasto fra il loro spirito e il mio così oggi mi lascio volentieri indietro le tumultuose arterie tutte vivezza e spontaneità di traffico popolare per raggiungere i quartieri più lontani di questa zona sorti dove una volta erano le praterie dell'acqua bella e che si prolungano fino alla città degli studi vie con poche botteghe e poco affollate alcune quasi deserte nessuna senza la macchia multicolore di qualche cestone di fiori da vendere al crocicchio da una fioraia più carina dell'altra compro il mazzo di mimose che non so perché non ho comprato in via fiamma né in corso ventidue marzo tiene la canestra per terra appoggiata al muro un bambino in collo rinfagottato in uno scialle il piccolo dorme contro la spalla materna e non gli vedo il viso quello della donna è già sciupato ma d'espressione quasi fanciullesca un viso stanco di vent'anni ma guardata con sorpresa perché gliele ho pagate più del richiesto le sue mimose ma non si è accorta che con esse mi offriva un bene senza prezzo la sua gioventù misera tormentata ma pur sempre gioventù primavera ma detto con un sorriso consegnandomi il fascio giallo e scarmigliato come i suoi capelli primavera siamo ai primi di febbraio e ancora ne a cadere di neve ancora da pungere di freddo pure adesso che ci penso e mi guardo meglio in giro l'annuncio della primavera non è solo sulla bocca della fioraia lasciata all'angolo della strada forse nelle nubi forse nel vento o nell'erba dei giardinetti che hanno il cancello sul marciapiede o fra le connessure delle pietre ma insomma è gioca con me a nasconderello dove si ha piatti non potrei dire né donde sbuchi per tornare a rintanarsi e affretto il passo per inseguirlo lo spiritello beffardo che dice e non dice promette e poi fugge entrando nel viale dove ho la casa vedo che sullo sterrato tra le due file di platani dietro gli assiti verdi del mercato rionale coperto quattro cinque giovanotti hanno messo insieme una catasta di cassette d'arance limoni vuote e vi hanno dato fuoco la legna secca arde subito scoppietta leva e torce in alto un serpentino linguaggiare di fiamme il fuoco all'aperto in pieno giorno ha qualcosa di primitivo che esalta fa pensare ai bivacchi agli attendamenti osservo il vibrar dell'aria intorno alle fiamme che in punta si fanno sulfure i giovanotti si riscaldano le mani alla vampa devono essere mani rozze screpolate di gente da fatica parlottano ridacchiano fra loro i riflessi del falò gettano luci ed ombre sulle maschie facce dure s'aggiungono gruppi di ragazzi pronti a giocare col fuoco come con la neve la terra i sassi la vita mi conoscono resto con loro in compagnia finché le fiamme si estinguono e al suolo non rimane che un mucchio di braccia e di cenere tengo stretto fra un braccio e il bavero della pelliccia il mazzo di mimose hanno il medesimo colore sul fureo che ho veduto alle fiamme poco fa come se avessi rubato un po' di quel fuoco e nelle favole adonata adanegri restituisce il ritratto della città di milano io andavo a passeggio con donata era un sereno tramonto fra l'inverno e la primavera con un vasto accendersi di nuvole ad occidente dove calava il sole noi camminavamo appunto verso occidente per un viale suburbano corso da due file d'alberi che lasciavano trasparire il cielo fra l'intreccio dei rami nudi e donata era in piena allegrezza avendole io dato ad intendere che di quel passo si sarebbe andate a finire fra quelle nuvole lassù non pareva toccasse la terra coi piedini a tratti dava un piccolo balzo in avanti come per prendere il volo le nubi sempre più si infiammavano svolgendosi e tramutandosi nelle più bizzarre disparate forme da draghi in cetacei da cetacei in torri da torri in aquiloni da aquiloni in vele tutta la gamma del fuoco dalla vampa alla brace ardeva in esse l'atmosfera e le cose e le persone immerse nell'atmosfera ne erano trasfigurate come in una fiaba dal lato opposto del cielo nell'oriente di un colore più turchese che azzurro appariva intanto la tonda luna del plenilunio pallida come perla in quel chiarore vesperale stupita ad essere visibile mentre ancora non era la sera di un colore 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.